Timer è acceso? Hai fatto partire? Maurizio, che una più aiutanti che non ti ha capito niente qui. Oh! Tieni i tempi. A parte che lo vedi anche qui. Qui però dall'accensione. Ah, vabbè. Glieli vedi Un qui, po' non- prima. Invece si unica fare. Guarda io. C'è uno sportello aperto. Riaprili, riaprili. Che uno sta aperto. Si sono chiusi gli sportelli prima dei carrelli. Ma che si vede che forse tocca la funzione, piano piano si fa a fanculo. Infatti sembravano chiusi perché non vedevo la gamba giù, invece è riaperto adesso? Passa qua davanti. Ma che è successo? No, è l'ugamio che soffia. Quelli che si chiudono davanti alle robe principali, sono aperti tutti e due. Quelli grossi? E beh, devono stare aperti. No. Quelli si devono chiudere. Vabbè, quando ho fatto la sequenza d'apertura sci. Due minuti è fatto qua. 2:20. Vedo quello. Io devo provare tutti, mettici i capelli più grossi, cioè servi più grossi per gli sportelli, non lo so che devo fare. O l'aria standa mi dà fastidio. Ho levato un po' di peso, ma un sacco meglio, Maurizio. Sì? Davanti? Sì. Tre, 10. Sì, mi sembra anche a me. Fammi una cosa qui davanti.